Giornata di lutto regionale proclamata dal presidente della Regione Veneto Luca Zaia per il 29 dicembre in occasione delle esequie di Vanessa Bellan, la giovane mamma incinta, uccisa col figlio che portava in grembo. Zaia ha proposto il lutto regionale come messaggio corale delle istituzioni contro ogni violenza di genere. Gli omicidi di Vanessa Bellan e Giulia Cecchettin non possono rimanere semplici atti di cronaca, ma devono fare da spartiacque, devono suscitare una risposta collettiva contro tale crimine. Se la società si dimostra unita nel condannare i violenti e nel contempo nel tendere la mano a chi chiede aiuto, le donne vittime di violenza forse troveranno il coraggio di denunciare. Zaia invita le istituzioni ad apporre le bandiere a mezz'asta e i cittadini a interpretare nel modo più consono questo momento di lutto. Zaia vuol farci portavoce anche del cordoglio di tutti i veneti alle famiglie Scapinello e Bellan per la perdita di Vanessa e della giovane creatura che aspettava. Su tutto il territorio regionale il 29 dicembre sarà esposta a mezz'asta la bandiera della Regione del Veneto. L'invito agli enti pubblici veneti è inoltre quello di unirsi nella manifestazione del cordoglio e promuovere occasioni di riflessione in tutte le sedi istituzionali sul tema della violenza di genere. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.